I militari del Comando Provinciale di Ragusa hanno dato esecuzione ad un'ordinanza applicativa di misura cautelare emessa dal giudice per le indagini preliminari di Ragusa su richiesta del sostituto procuratore Santo Fornasier nei confronti di tre soggetti, tutti i cittadini italiani, tra cui un pubblico ufficiale appartenente alla Polizia Locale di Comiso ritenuti responsabili per aver favorito la permanenza sul territorio nazionale di immigrati clandestini. Eseguite tre misure cautelari su richiesta della procura, tre italiani, tra cui un pubblico ufficiale appartenente alla Polizia Locale di Comiso di 53 anni che è stato sospeso per sei mesi da servizio, gli altri due hanno l'obbligo di dimore, entrambi di Comiso di 52 e 49 anni tutti sono ritenuti responsabili di aver favorito la permanenza sul territorio nazionale di migranti irregolari. Le modalità erano sempre le stesse, venivano contattate donne single e bisognose di denaro anche di altre province con le quali dopo aver ottenuto la disponibilità a contrarre matrimonio con cittadini extracomunitari sconosciuti pattuiva il compenso che mediamente si aggirava attorno ai 5.000 euro e che veniva elargito in più tranci in parallelo con gli addempimenti burocratici. Ma il momento nel quale la messa in scena raggiungeva l'apice era quello del giorno dei fatidi così. Il trucco e l'abito, i testimoni, la solita torta per il festeggiamento presso la casa comunale, tutto veniva orchestrato nei minimi dettagli per non destare sospetti dinanzi ad un amore che sarebbe durato il tempo strettamente necessario per poter sfruttare lo strumento dei termini previsti dal divorzio breve introdotto dalla legge 55 barra 2015. Le richieste invece andavano tutte a buon fine grazie alla esibizione di falsi contratti di locazione registrate all'Agenzia delle Entrate e dal fondamentale illecito contributo di un appartenente alla Polizia Locale di Comiso che nell'esercizio delle funzioni di organo accertatore confermava la presenza dei cittadini extracomunitari chiudendo un occhio in cambio di 100 euro per ogni residenza falsamente attestata.